... ... ... ... ... ... Non fumo, non fumo, non fumo, non fumo Quelli con quello o non ho detto? No, ma queste non solo per le nostre Queste ti ammazzano solo perché ti stringono Si stringono a tornare addosso al... Ok, mi come. Tu non c'è l'immigio. Tu non c'è l'immigio. esse colchino fischle. Ma, ma. Ma, ma.